Il giorno che tolsi la fede, la morsa cruda dello strazio mi vomitò dentro il verso storto dei dannati. Rumore lento da digerire adagio, come il passaggio nell'Ade, sogno acceso dall'esorcismo del vuoto, melodia apposita per il sorriso dei vivi, disceso puntualmente sui miei giorni comuni dalla notte dell'anima. E allora canto il tuo acceso diniego, galoppo selvaggio di Roraima. Puledra dedita al fuoco che intento all'arcione cavalco nelle praterie sconfinate dell'attesa. Oppure canto il tuo balzo libero, rintocco di gazzelle sospese a mucchi dal gusto immondo della preda. Contrito da un umore umile, recito il tuo tocco sovrano, sberla frizzante dell'alito polare. Soffiato da un signore ingiusto, o così mi pare. Oppure celebro il tuo avvento, angelo semplice, per diradare con un battito d'ali la polvere spessa del bisogno di te. E taccio, se vuoi, che non invecchieremo insieme. O il lamento gelido del sangue di un romantico che urla nelle mie vene di starlo sentendo. Oggi ti parlo dei passi notturni, solcati dal tuo rincaso festoso, dei silenzi di un cuore pronto a sussurrare la buonanotte altrove, dell'inverno calato con pretesa eterna tra i tuoi sensi e i miei. Oggi sorprendo i ricordi con un piglio deciso e li vedo svanire nel risveglio dei re, come i miei sogni d'infante scossi dal fremito indolente dell'alba. Oggi recito la parte del bianco signore dei savi, che dispone una smorfia amorevole tra il mio stomaco chiuso e l'equanime impermanenza di un amore senza più padrone.